Sono Federica Cavallo, ricercatrice in geografia umana dell'Università Ca' Foscari Venezia, e oggi ho presentato alcuni dei risultati di una ricerca condotta con il collega Luca Bonardi dell'Università di Milano, dedicata ai vigneti e ai paesaggi vitivinicoli di Venezia e della laguna di Venezia. Fondamentalmente si è trattato di ricostruire alcuni aspetti dell'evoluzione geostorica della viticoltura lagunare e le precondizioni ambientali che hanno determinato questa peculiare forma di viticoltura urbana, per poi arrivare ad affrontare lo stato attuale, strettamente contemporaneo della viticoltura veneziana, che vede interagire una serie di tipologie di vigneti produttivi molto diversi tra loro, dai vigneti di tradizione monastica e conventuale a quelli per l'autoconsumo, fino ai vigneti commerciali veri e propri, cioè iniziative imprenditoriali che producono e commercializzano vino di Venezia, senza dimenticare il fenomeno della viticoltura sociale animato in città dall'associazione Laguna nel Bicchiere. Ci siamo poi chiesti quali fossero i significati e le implicazioni e le conseguenze e le ricadute sui paesaggi vitivinicoli di queste varie tipologie e come ciascuna di esse si trovi e si troverà in futuro ad interagire con il fenomeno turistico che interessa in maniera così massiccia la città di Venezia.